... Dai una mano Luca Dario vai in mezzo Dario Dario Ci saltano sempre Finì Guarda quanto siamo lunghi e cammini Forza Capello Mediaterra Mediaterra Finì Gira di qua Ora su Giulio davanti a te Vieni una rimarchio Punta Giulio Punta Giulio Bravo Giulio Bravo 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 Sì Sì Siniffo Andiamo a girare una pala di qua Siamo mette tutte le palle di alto Dai no Sì sali cappello bravo Giulio grande Giulio sei vicino ti ricorda che è nostra per saltare Fiscella rimani al sano all'accia di lo scarpo Mario grazie a tutti in posizione Dario vieni Fiscella in posizione Dario vieni Fiscella riusciamo bene dietro cappello vieni portatite dopo alto e messo dentro i piedi salta salta Fiscella salta uomo non avete paura di giocarla grazie Giorgio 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 non mi devo lanciare perché hai paura di giocarla Giorgio guarda Giorgio senza paura bravo vieni Giulio uomo uomo bravo scarica bravo bravo giocala Giulio giocala bravo Dario bravo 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 giocala baciati stata andava dentro la prendeva? no mi hai messo in piedi facciamo andare gira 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 ragiona ragiona scena dopo lontano bravo giocala vieni Giulio mico portala di qua accorta Fiscella alzati Giulio metti a terra giocala accorcia accorcia Fiscecaccia accorcia Filippo accorcia Giulio vieni vieni Dario dai dai accorcia dai Giulio dai Giulio Davi Giulio uomo Dario veretta manca un attaccante lì eccolo là giuga bravo Giorgio portiamola di qua portiamola di qua veneta portiamola di qua faccia non faccia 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 Grazie Giulio! Sono troppo alti dietro, non buttare! L'uomo! Non la vai incontro! Guarda che palla io e d'altro! Mario! A destra! A destra! A destra! A destra! Bravo Alfano! Vai te Giulio! Vai te, vai te! Bravo Alfano! Bravo Alfano! Ciagala! Vamo! Bravo Matteo! Bravo! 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 Bravo Matteo! Bravo Matteo! Bravo Matteo! Cappello! Mi dici che fai là triggi in mezzo? Giulio! Prcreato! Gioca, vai sopra cappello Ascolta la palla Ascolta la palla